5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra, 5, subito, destra, 2, 50, accenno sinistro, per destra, 5, 50 Per destra 5, 50 Alla freccia, sinistra 2, lunga Lo spiazzo chiude, chiude Spiazzo chiude, chiude Subito Chiude, chiude Subito destra 3, più lunga no 30, sconnessi 3, più lunga no 30, sconnessi, destra 4, lunga Subito sinistra 3, chiude 3, chiude ora Chiudila ora 50, alle piante Sinistra 2, lunga chiude, chiude, chiude 2, lunga chiude, chiude In destra 5, in sinistra 3, più chiude 3, più chiude Subito Destra 2 E subito sinistra 2, lunga Subito sinistra 2, lunga Chiudila i blocchi, chiudila i blocchi Eccoli qui dentro 30, destra 3, più Subito Sinistra 3, per destra 2, lunga Apre no 2, lunga Sul ponte, a fine ponte Apre no Subito sinistra 3, più 3, più Per sinistra 3, chiude 3, chiude Per sinistra 5 E subito allo spiazzo sinistra 3, più veloce 3, più veloce 50, accenno destro 50 Al ponte destra 2, lunga 2, lunga No In sinistra 4 Subito destra 5, no 30 Sinistra 2, lunga 2, lunga Subito sinistra 3, più Per Sinistra 3, più 2, per destra 3, no 3, no 30 Sinistra 3, lunga Ai blocchi Richiude Riblocchi, blocchi Chiude In destra 3, più veloce 50 50 Al ponte, sinistra 2 Sub ponte Destra 2 In sinistra 3 In sinistra 3 In destra 3 Sub ponte In sinistra 5 Sconnessa 5, sconnessa 50 Sinistra 5 Per destra 5, no 5, no 30 Attento Alla pianta Sinistra 2 Sinistra 2 50 Sinistra 2 Chiude la pianta 2, chiude la pianta 2, chiude la pianta 50 Attento Sporca per destra 2 Molto sconnessa Sub ponte Fine ponte, chiude, no Fine ponte, chiude, no Molto sconnessa Fine ponte, chiude la ora, no In sinistra 3 Lunga, no Subito a destra 4 Per sinistra 5 4, giù, dentro Per sinistra 5 30 Sinistra 3 Per destra 3, più Lunga, no, no Subito Sinistra 2 Lunga Subito a sinistra 3, più Subito a sinistra 3, più Per destra 4 100 100 Attento, attento Dosso Subito a sinistra 3, più, alla zebra 3, più, alla zebra 50 Sinistra 4 Lunga sconnessa 4, lunga sconnessa In destra 5, no Per sinistra 3, più, no 3, più, no Subito a destra 5, no Ancora In sinistra 3, più 3, no 3, no Ora è giù Per destra 3, lunga, no In sinistra 2, lunga, lunga 2, lunga, lunga Fine rai, chiude Fine rai, chiudi la Chiudi la ora In destra 5 Subito a sinistra 3, più, sconnessa 3, più, sconnessa Subito a destra 4 30 Alla strisce Attento Destra 2, stai largo Destra 2, stai largo, no Alla piazza Subito alla piazza Destra 3, 50 Sei sotto Sopra di 4 Destra 5 Subito alla piazza Sinistra 3, lunga, no 3, lunga, no 50 Sinistra 3, chiude, no 3, chiude, no Laggiù, eh 3, chiude, no 30 Destra 3, più, no In sinistra 3 30 Destra 3, lunga Per sinistra 5 3, lunga Per sinistra 5 Subito a destra 3 Subito a destra 3 Per sinistra 3, lunga, lunga No 3, lunga, lunga, no Subito a destra 5, 50 Al cartello Sinistra 3, più, no 3, più, no 50 50 destri Attento al ponte Sul ponte destra 3 30 Sinistra 3, più, no Subito a destra 3, chiude, no 3, chiude, no Arriva a rail Adesso 3, chiude, no Subito a sinistra 3, no 100 Al cartello Sinistra 5, su dosso 5, su dosso 50 Attento a sinistra 3, più, lunga 5, sul dosso 50 Sinistra 3, più, lunga, no Subito a destra 3, più Per Destra 3, lunga, chiude, no 3 Per Destra 3, lunga, chiude, no In Sinistra 3, no Subito a destra 3, sconnessa 3, no Subito a destra 3, sconnessa Attento, stacca al buco Destra 3, no Attento, stacca al buco Destra 3, no Per Sinistra 3, più, lunga, no 30 Sinistra 3, chiude 3, chiude ora In Destra 5, lunga, no 3, lunga, no 50 destra 5, per sinistra 2, lunga lunga no, 2 lunga lunga no, 30, sinistra 5, 30 sinistra 5, 30 alla pianta, destra 3 lunga lunga, 30 destra 3 chiude, 3 lunga lunga, per destra 3 lunga lunga, destra 3 chiude, per sinistra 2 lunga, 2 lunga, subito destra 3 più veloce, 100, 100 ora, stai in sinistra, attento al buco, attento sinistra 2 al vuoto, lunga lunga sconnessa, 30 sporca, 30 sporchi, destra 3 lunga, 30 sporchi, destra 3 lunga, subito sinistra 3 lunga, in destra 3 lunga, in destra 3 lunga lunga lo spiazzo chiude, no no, lunga lunga chiude, no no, 50, sinistra, attento sinistra 2, tornate stai largo, 2 tornate stai largo, 30, destra 2 tornate, 2 tornate, subito destra 3 più no, subito, destra 3 più, 3 più, subito inversione sinistra leva, attacca molto prima, 50, sei sotto di 3 ora, sinistra 5, subito destra 4, subito in sinistra 3 lunga, subito destra 5, in sinistra 5, destra 5, in sinistra 5, subito a rise rosso sinistra 3, chiude, 3 chiude, per destra 3, per destra 2 su ponte, a fine ponte diventa destra 2 ancora, 2 ancora, 30, destra 3 più no, 3 più no, in sinistra 3, chiude, chiude, 3 chiude, chiude, 30, destra 2, chiude, 2 chiude, subito sinistra 2, subito sinistra 2, 2, in destra 5, subito sinistra 2, 2 ora, in destra 5, sinistra 3 lunga, a rosso chiude, rosso chiude, in destra 5, ma che cazzo dici? destra 2, subito destra 4, scusa, per destra sinistra 3 più, subito sinistra 3 no, e più e subito sinistra 3 no, 30, sinistra 4, per destra 2, destra 2, subito sinistra 2, 30, sinistra 2, 30, sinistra 4 no, subito su ponte destra 2, ponte destra 2, subito sinistra 2 lunga, alla casina diventa 3, alla casina diventa 3, per destra 5, in accenno sinistro, subito destra 3 più lunga no, 3 più lunga no, subito attento, 3 più lunga no, subito attento sinistra 2, tornate, 2 tornate, 50, destra 3 più lunga, in, 3 più lunga rovescio eh, in sinistra 2, in sinistra 2 ora, 2 ora, 50 sinistri, al poggio destra 2, poggio destra 2, 30, sinistra 3 lunga, lunga lunga, per lunga lunga, per destra 3 più, 3 più, per sinistra 3 più no, 50, sinistra 5, subito su ponte destra 2, destra 2, 30, sinistra 5, per destra, no, per destra 5 no, a rail sinistra 2, 50, stai sinistro, per destra 2, per destra 2, per sinistra 3, 50 destri no, sinistra 4, 3 subito a rail, sinistra 3 lunga, 3 lunga, che ha fatto? Non entrava più, subito sinistra 3 lunga, più veloce, destra 2, chiude, destra 2 su ponte, chiude a fine ponte, per sinistra 3, chiude, 3 chiude, per destra 2, per sinistra 3 più lunga lunga, 30, destra 2 su ponte, destra 2 su ponte, per sinistra 3, 50, destra 5, per destra 5 ancora, 50 sinistri e al poggio sinistra 2 lunga, 2 lunga, 50, sinistra 4 in, destra 2 su ponte, 50, sinistra 4 in, destra 2 su ponte, in, sinistra 5, 50, sinistra 5, 50, le piante sinistra 3 più, 3 più ora, 50, destra 4 lunga no, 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 destra 4 lunga, no, no, in, sinistra 2 lunga, apre 4, apre 4, 30, destra 2 su ponte, 2 su ponte, in, sinistra 5, 50, destra 5, sinistra 3 lunga lunga, per sinistra 3 lunga lunga, apre 4, apre 4, 30, destra 3 più veloce no, più veloce no, per sinistra 3 più, 3 più, subito destra 3 chiude no, 3 chiude no, subito, in, sinistra 3 più lunga, per destra 5, 30, sinistra 3 più lunga, 3 più lunga, in, destra 3 più no, 3 più no, ai giù, in, accenno sinistro, 50, sinistra 3 più lunga, 50, 6 sotto meno 1, accenno destro, per rail sinistra 3 più, destra 3 no, 50, 6 sotto meno, 2, per accenno destro, per rail sinistra più lunga lunga, 30, sinistra 4, sinistra 4, in, destra 5 no, in, destra 3 più no veloce, 3 più no veloce ora, per sinistra 3 no, 3 no, 50, destra 4, subito, destra 3 chiude, destra 4 e subito destra chiude, no, chiude no, subito, sinistra 3, subito, sinistra 3 più veloce, 3, subito, sinistra 3 più veloce, 30, destra 3 più lunga no, e più lunga no, 50, sinistra 5, subito, destra 3 più veloce, 3 più veloce, in, destra 3 più, 3 più, subito, sinistra 4, 50, alla pianta, sinistra 2, 50, alla pianta, sinistra 2, 50, in cima, destra 2 no, alla pianta, destra 2 no, 50, sinistra 5, e subito allo spiazzo, sinistra 4, sinistra 5, allo spiazzo, sinistra 4, subito al rosso, sinistra, 3 lunga, chiude, chiude, 3 lunga, chiude, chiude, 50, sinistra 2, chiude, chiude, 2, chiude, chiude, per, destra 3 più no, 3 più no, 30, destra 5, per, sinistra 2, 30, sinistra 2, 2, per, destra 3 più veloce no, 30, sinistra 3 lunga, 3 lunga, 30, destra 2 tornate, 2 tornate, destra 2 tornate, in, sinistra 3 più, al palo sinistra 3 più, veloce, lunga lunga, 30 destra 5, 30 destra 5, 50 destra 3, 50 destra 3, stop, 12 e 30 grazie a tutti